Mangiaci il cazzo, che noi siamo lì! Mangiami il cazzo! Mangiami il cazzo! Mangiami il cazzo! Hai fatto due gol che neanche tu sai come l'hai fatto! Sì, sì, sto cazzo! Hai visto il gol che ha fatto Sharaun e no? Il cazzo lo fanno nella tua squadra? Dimmi chi lo fa? Chi lo fa? Ma noi gli spogliatoi, guarda! Non è che culo di merda! Tanto io sono in Champions! Come stai guardando? Sei figlio di Silvio! Sei figlio di Silvio! Devo lavorare, andate via! Figlio di Silvio! Guarda la gentio! Guarda la gentio! E vola volare! Figlio di Silvio! Figlio di Silvio! Stavolta! Sei figlio di Silvio! Figlio di Silvio! Figlio di Silvio! Vergogna di figlio di Silvio! Sei solo un figlio di Silvio! E poi il suo figlio di Silvio! Non te fuori dai coglioni, porca!